Qui si ferma l'orologio, qua si ferma il traffico, si ferma tutto, ma stavo scherzando, la pera miglia, il legno, sembra questa barca, l'orologio 0394T, ma stavo scherzando, quanto sei bella, ma quanto sei pazzesca, quanto regno, quanto ti sei, ma tu dove vai, ma tu cosa fai oggi, come a muntoline supercar, megacar, bla bla car, come a muntoline con un proprio ruposto mare Jessica, sono le mani, le gambe possono essere tre, le mani con due, no vabbè, siamo al top, siamo al top, oggi abbiamo toccato il top, più legno che medallo, fantastica, conservata, targa originale, possessori, forse originale, io mi sono emozionato, la trovo pazzesca, si ferma l'orologio, qua vado a lavorare, se ti serve l'orologio, mette la a comprare, via dalla scrofa 110, bella per te, viva la vita, vive il legname, pregna e pregna, pregna e pregna.